E' lui che me lo dice? Capello bianco, avvelenato, specchio, specchio delle mie brame, chi è la più bella del reame? Bella, bella la bellezza che inesorabilmente sfiorisce con il tempo. Il tempo, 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 questo assassino mascherato di infinito, il tempo. Eccolo, lo avete visto? E' appena passato di corsa. Non lo avete visto? Bugiardi! Popolo di bugiardi patentati! Che mettete la testa sotto la sabbia per non vedere, per ingannarlo il tempo. Ma lui non si può ingannare. Lui inganna noi. Ci porta nel suo vortice veloce, centrifuga che stritola ogni cosa nel senso dell'eterno. E lo inseguo. E' stremata. Stremo sull'asfalto. Stremo, abbattuta e vinta. Irrimediabilmente vinta. Mi arrovento. Mi tormento e in contorsione soffro come le doglie del parto. Fermati! Non correre. Stai per un attimo fermo. Tempo. Basta correre. Ti stanchi. Mi stanchi. Ci stanchi. Stanchi l'umanità e l'anima della terra. Fermati, tempo! Te lo ordino. Fermati! Con quel ghigno beffardo sul volto mai stanco. Togli le illusioni all'effimera bellezza che diventa pianto. Cestini, desideri, come frutti marci e stantii. Come inutili oggetti, logori e sudici per l'obsolescenza della vita. Vieni qui. Guardami in faccia. E spiegami. Spiegami la cattiveria spietata che spezza ogni fiato. Spiegati. Spiegami. Spiegaci. L'ineffabile spensieratezza di come ti poni al creato, messaggero eterno del creatore. Non sei, angelo, ma hai le ali con le quali voli. Sì, tu voli. Tu, tempo, voli. In un alito di vento. Voli senza senso, a casaccio. Nel caos della vita che ci cusci addosso come un raffinato sarto. Nel turbine del disordine primordiale del mondo. E te le strappo quelle ali, sì. Te le strappo via con dolore. Voglio vederti piangere disperato. Voglio vederti soffrire. Dimenarti. Come io piango. Soffro. E mi dimeno. Voglio vederti invecchiare. Ucciso dalle tue stesse armi. Voglio vederti agonizzante, fermarti, muto, disorientato, immobile. Come in un fermo immagine. Ed io rido. Rido. Ho vinto. Sì, ho vinto. Nessuno può vincere te. Nessuno potrà mai. Tu sei il potente padrone del divenire. Sei il limite umano. Invalicabile. Inarrestabile. Eva. Tu, Eva. Prima donna creata immortale. Tu. Porta spalancata del paradiso. Hai permesso al tempo di squarciare l'eternità entrando attraverso te. Dannata la tua disobbedienza. La tua testarda ribellione. Eravamo nati eterni. Belli. Ad immagine splendente di Dio. Immortali. E tu. Tu. Donna vanagloriosa. Posseduta fino alle viscere dalla tua ingordigia. Ti sei nutrita della tua stessa volutà. E ci hai servito un piatto. Di nome. Morte. Signora morte. In questo capello bianco. Si specchia quel tuo compagno indegno. Tuo complice di scelleratezze. Il tempo. No. Non mi avrai tra i tuoi artigli di uccello rapace. Non mi avrai così facilmente. E tu. Zeus. Era. Gea. Afrodite. Dei dell'Olimpo tutti. Ditemi. Cosa si prova ad essere immortali? Ditemi. E tu. Dio. Padre che ci hai fatti eterni. E poi puniti a morte con il tempo. Dimmi. Cosa hai provato? Quando ci hai scacciati dall'Eden nudi e vergognati. Cosa hai provato? Cosa hai provato? Cosa hai provato? Grazie a tutti.